Siete pronti a partire per un viaggio? Siete pronti a navigare mari proibiti e approdare su coste barbariche insieme a Cesare Pavese e tanti altri scrittori e artisti? Allora venite con noi, vi portiamo al Pavese Festival. Ciao a tutti, siamo Tommaso e Aurora e al Pavese Festival oggi vi parliamo di Chiara Trevisan, che è una artista che è stata cresciuta in mezzo all'arte teatrale e poi, spronata dalla letteratura, oggi ci ha portato una forma di arte ruspicina che è la bibliomantica, ovvero la capacità di guardare nel futuro esaminando, invece delle viscere degli animali come facevano gli antichi, le righe di un testo. E ciao, benvenuta, come stai? Bene, fresca. Fresca, qua si sta decisamente più al fresco. Allora, tanto per iniziare, visto che siamo al Pavese Festival e quindi tutto quanto gira in qualche modo intorno a Pavese, lui è questo suo ego, dimmi un po', come ti è venuta in mente l'idea di collegare l'arte della divinazione con la letteratura? Avevo bisogno di giocare. Sono tanti anni, ormai più di 13, faccio l'artista da professionista da 23 anni ormai. E da 13 anni ho costruito una serie di progetti in cui utilizzo la letteratura come forma di relazione. E quindi i libri sono un modo per parlare con le persone che parlano. Lo faccio con uno spettacolo che vedrete oggi pomeriggio, che è una piccola performance per uno spettatore alla volta, in cui cerco la pagina giusta per ciascuno e quindi chiacchiero, ho una serie di dispositivi che mi permettono di molto rapidamente capire cosa passa per la testa delle persone e poi scegliere fra i libri che ho portato con me la pagina giusta per cambiare punto di vista e offrire una prospettiva. L'ho fatto per molti anni e spesso, siccome lavoro come artista di strada, mi capitava di avere delle persone che arrivavano e mi dicevano: ma quindi tu mi guardi e sai perfettamente qual è la pagina giusta? E io, tutta precisa e metodica: no, ti ascolto, poi elaboro le informazioni, scelgo. A un certo punto mi sono resa conto che la domanda delle persone era quella, volevano la cosa magica. Siccome però io sono molto pragmatica, ho cercato un modo per venire incontro a questa domanda, ma restando fedele a me stessa e al mio modo di lavorare. E quindi ho incontrato la bibliomanzia, che è un'antica arte, la usavano già i greci interpellando i poemi omerici, poi i romani con Virgilio, nel Medioevo si usava la Bibbia, c'erano i camminanti che giravano con la loro Bibbia e offrivano anche, tra le varie cose, anche responsi attraverso quel libro. Nell'arco del tempo ciascuno ha considerato un proprio libro come sacro e ha provato a interpellarlo. E tu hai detto, mi ha colpito nella presentazione perché hai detto che ho pensato di proiettarmi nel futuro con questo lavoro. In realtà sto molto nel presente, perché tutto lo spettacolo, tutta l'azione che io propongo, che è quella di coinvolgere tutti gli spettatori presenti ponendo delle domande e cercando le risposte casualmente nei libri che porto su una ruota molto, molto ridicola, molto poco sacerdotale, in realtà è tutto costruito in modo che la cosa fondamentale siano le domande. Le risposte sono in parte un pretesto, perché comunque fai una domanda, almeno ci provi a trovare una risposta. Però le risposte, prendendo un capoverso e interpretandolo, continuano a far restare nella domanda. Non sono mai una chiusura, una cosa determinata. Sono un modo per continuare a sostenere questa domanda come se fosse poggiata su un piano, però spostare l'angolazione di questo piano in modo da vederla come una questione tridimensionale, che poi è quello che succede con la letteratura, cioè il motivo per cui io sono così appassionata del leggere è quello, che ci trovo dentro, sì, l'aspetto fantastico, perché trovo fantastica la possibilità che sulla stessa questione decine, centinaia, migliaia di persone siano riusciti a trovare un'angolazione diversa per lavorarla.
Sì, infatti comunque quest'arte diciamo che è anche molto, molto personale, molto interpretabile, perché anzi direi unica, proprio perché è specifica per ogni singolo spettatore. Questa come poi sarà anche quella della lettura. Sì, su misura. Il mio Su lavoro misura, è sempre su esattamente. misura. Esattamente, proprio creato apposta per ogni singolo, e questo poi rende tutto sempre più interessante, perché magari la domanda può essere sempre la stessa, però non si sa mai cosa... Come viene, basta il tono con cui è posta, già per Esatto. cambiare il significato. Esattamente. E quindi, sempre rimanendo su te, sul mondo della divinazione, su questo percorso, tu hai detto di essere una persona molto pragmatica e quindi molto realista, molto legata a ciò che è, punto. Quindi come mai hai deciso di poi traslare questa tua mentalità verso poi la divinazione, che alla fine agli occhi di molti è soltanto una cosetta, ma invece tu riesci a renderla molto molto realistica e effettivamente a dare poi anche un tono filosofico e importante, nonostante appunto ci sia quel background comico che comunque mantiene la tensione alta. Come mai? Perché tutti i miei progetti, adesso in questi 13 anni, sono tantissimi progetti che ho costruito utilizzando la letteratura come forma di relazione, come dicevo. E una cosa che è comune a tutte le mie produzioni è l'aspetto del gioco, l'aspetto della creazione di un legame con i libri che sono in mano. Moltissime persone che giocano con me nei vari spettacoli che faccio premettono: ah, ma io non leggo. Quindi ovviamente in questo paese in cui pochissime persone leggono è molto comune. La cosa interessante per me è usare strumenti diversi a seconda del pubblico che ho davanti per far capire che questi oggetti, che adesso noi siamo in biblioteca, quindi siamo circondati di libri, non sono qualcosa che non ti appartiene, che è distante da te, perché la maggior parte delle persone che non legge si sente intimidita nei confronti dei libri, non ha una chiave d'accesso. Io provo a mostrare che ci sono molti modi invece per cui questi stessi libri possono esserti utili, possono far parte della tua vita, può esserci un legame che crei con essi, può essere un frammento di una poesia che leggo durante la bibliomanzia che, siccome ti sta parlando, è concentrata sul tuo presente, ti sta parlando di un'ipotetica svolta nel futuro, quel libro lì è già un libro che in qualche modo ha un legame con te. E quindi magari non diventerai un lettore, però la prossima volta che ti trovi in un posto dove c'è anche soltanto un libro di ricette di cucina, ti verrà voglia di provare a giocare, e gioco dopo gioco si creano quelle piccole connessioni per cui ci affezioniamo a queste pagine da sfogliare. E dunque io così, l'aspetto più magico del mio lavoro è pensare che un domani qualcuno proverà a aprire un libro a caso oppure a cercare in una biblioteca tra i titoli qualcosa che risponda alla propria domanda e si ricordi che gliel'avevo mostrato io, come si faceva, ecco. Quindi diciamo che le tue performance sono quasi una trappola per lo spettatore, per portarlo poi a replicare lui stesso, a diventare sacerdote seguendo la bibliomanzia, e quindi poi lentamente legarlo sempre di più alla lettura, sperando che magari anche la nostra nazione, che effettivamente è molto povera di lettori, possa magari un giorno piano piano riacquisire questa passione e riscoprire questo mondo. Sì, io sono una lettrice vorace fin da quando ero molto molto piccola. I miei genitori hanno questo aneddoto per cui in culla, preoccupati che mi venissero le orecchie a sventola, mi facevano dormire con da una parte il codice civile a tener schiacciato un orecchio e dall'altra parte Anna Karenina. Ora, per osmosi, io quindi sono già una lettrice dalla culla e lo sono perché, essendo una persona pragmatica, ma mi pongo tantissime domande, tantissime questioni, cerco delle risposte, esploro. Quando ho capito che oltre al piacere di buttarmi nelle storie che trovavo nei libri,
potevo avere la possibilità di moltiplicare le soluzioni possibili a qualunque questione mi passasse per la testa. Questo per me è diventato un baule di tesori inestimabile, e quindi penso che le persone che non leggono probabilmente non hanno avuto la fortuna di incappare in quella sensazione lì, in quella sensazione di infinita possibilità di lavorare diversamente. Certo. Avere più punti di vista è fondamentale per non fermarsi. Come dico all'inizio dello spettacolo che avete visto oggi, le risposte sono quelle che chiudono dove finisce la strada. Le domande sono quelle che la aprono. Ogni libro scusate, Niente. contiene potenzialmente una risposta a una questione, ma soprattutto contiene il percorso della domanda. Ovvio. Sì. Va bene, allora per concludere, visto come ho detto prima nell'introduzione, così apriamo e concludiamo con lo stesso, ho detto che sei un artista di strada e, dimmi un po', com'è questo mondo, come prepari il tuo show non sapendo chi sarà lì a guardarti, com'è il tuo approccio verso un palco così. Un palco così imprevedibile. Esatto. Io prima di arrivare a fare l'artista di strada ho fatto l'artista in strada, nel senso che ho lavorato per 10 anni con altri spettacoli sempre miei, però all'interno di festival, e quindi comunque in situazioni in cui sì, ero nello spazio pubblico, però ero in un programma, quindi tendenzialmente le persone che arrivavano per la maggior parte sapevano che cosa avrebbero trovato. A un certo punto, quando ho iniziato questo progetto con i libri, invece ho deciso di costruire un dispositivo da mettere nello spazio pubblico prevalentemente. Poi lavoro anche in altri contesti, però per lo spazio pubblico, perché è una posizione in cui prima di tutto mi faccio trovare da chi non mi stava cercando, e quindi ho accesso alla varietà più estrema di umanità che viene con me. È un modo non solo per farmi trovare, ma anche per trovare, perché io il mondo lo capisco attraverso le conversazioni che ho con le persone. Non sarebbe la stessa cosa se io lavorassi soltanto con persone che già comunque in qualche modo fanno parte del mio mondo, perché hanno seguito il programma di uno spettacolo, perché seguono le varie cose che faccio anche sui social. Quindi la strada per me è quello, e fare l'artista di strada significa mettersi continuamente in quel punto di limite, di sbilanciamento, per cui tutto quello che io faccio dipende da quello che arriva dall'altra parte. Sono sempre in un gioco di risposta continua a ciò che mi viene da parte del pubblico. Ogni performance è diversa dalle altre, inevitabilmente, perché ogni spettatore è diverso dagli altri, quindi in qualche modo cambio anche io. Questo addestramento adattativo è una cosa che mi serve nella vita, fondamentalmente. In particolare, essendo un artista di strada anomala, perché non sempre faccio un cerchio, non faccio fuoco, non faccio acrobazie, quindi io la gente la devo tenere perché ci si guarda intensamente negli occhi e si scambia qualche cosa di diverso. Mi trovo sempre in una posizione in cui devo ascoltare, e questa è una cosa molto rara sia nel campo artistico sia nella vita in generale. Uno dei pochi mestieri in cui è fondamentale ascoltare, a parte lo psicologo ovviamente, peraltro un sacco di gente mi dice: ma quindi tu sei, o mi chiedono se sono una maga oppure mi chiedono se sono una psicologa. Bene. E io dico: guarda, faccio una cosa che potete fare anche voi, basta un po' di pazienza, mettetevi ad ascoltare. E questa forma di ascolto, che è fondamentale per poter restituire, mi tiene allerta, mi tiene sveglia, mi tiene sulla contemporaneità, contiene il mio ego, perché lo devo mettere da parte. Anche nel gioco della bibliomanzia mi verrebbe voglia di dirle io le risposte, però le faccio dire alla ruota poetica, perché devo fare un passo indietro. E i protagonisti sono sempre gli spettatori. Gli artisti di strada, non soltanto io, lavorano tutti con questo principio, perché
se devi fare un cerchio e costruire uno spettacolo, è soltanto con il rapporto col pubblico che questo spettacolo lo riesci a costruire, se no il pubblico se ne va a prendere un gelato e ti lascia lì. Esatto. Bene, innanzitutto grazie, è stato Grazie molto a voi. interessante, grazie mille. E bene, io ti saluto, ti ringrazio nuovamente E ci vediamo oggi pomeriggio. esatto, ci vediamo oggi pomeriggio. Ciao! Ciao!